Amici del Faro Economia in Luce, bentornati a questa nuova pillola, a questa nuova puntata densa di adempimenti, densa di informazioni utili per la vostra vita quotidiana e per affrontare i vostri impegni fiscali e tributari. Partiamo con due informazioni, una relativa a una nuova trattenuta che verrà applicata nelle buste paga e parleremo anche del nuovo aggiornamento della carta di circolazione. Ritorniamo all'argomento iniziale e principe di questa puntata, che è la nuova trattenuta per i lavoratori dipendenti. Diciamo che la trattenuta parte da una base storica lontana, ovvero sia era il 28 giugno 2012 quando veniva emanata la legge numero 92, al cui articolo 3 prevedeva l'istituzione di un nuovo fondo di solidarietà residuale gestito dall'INPS. Chiaramente questa manovra è inserita nella famosa legge Fornero, di cui tutti noi conosciamo bene i frutti che ha dato fino ad oggi. Qual è la finalità di questa introduzione di questo nuovo fondo? È all'assicurare la cassa integrazione per i lavoratori dipendenti di imprese non coperte, ovvero sia chi sono le imprese che non sono coperte dalla cassa integrazione? Le imprese commerciali da 15 a 50 lavoratori dipendenti. Bene, qui vorrei fare una riflessione. Se guardiamo il panorama economico italiano, imprese da 15 a 50 dipendenti, diciamo che sono la maggior parte delle imprese che ormai sono rimaste nel territorio. Infatti parliamo di imprese commerciali e nelle imprese commerciali dobbiamo inserire anche quelle dei servizi che sono assimilate, quindi diciamo sono veramente tante imprese in Italia. Chi invece è escluso da questa gestione? Sono escluse chiaramente le imprese con meno di 15 lavoratori dipendenti, sono escluse le imprese che sono tutelate dalla cassa integrazione guadagni e sono escluse pure le imprese che chiaramente contribuiscono alla sospensione temporanea del salario con altri fondi specifici. Quanto costerà al lavoratore dipendente l'introduzione di questo nuovo fondo? Chiaramente nella categoria che abbiamo detto prima, cioè le imprese commerciali da 15 a 50 lavoratori dipendenti. Diciamo che costerà, ci sono due ambiti, il primo è il contributo ordinario, il secondo è il contributo addizionale. Allora, il contributo ordinario costa lo 0,50% della retribuzione mensile del lavoratore dipendente, che verrà così ripartito: un terzo a carico del lavoratore, 2/3 a carico dell'azienda. Poi c'è un contributo addizionale che invece costerà il 3% per imprese da 15 a 50 lavoratori dipendenti e il 4,50% per imprese con più di 50 lavoratori dipendenti. Questo contributo, l'addizionale mi riferisco, chiaramente è dovuto unicamente dal datore di lavoro. Anche qui un'ulteriore riflessione: sia per i lavoratori dipendenti quanto per i datori di lavoro la cosa incrementa il costo del lavoro e diminuisce il salario in busta paga, ma la cosa peggiora nel momento in cui andiamo a pensare a quando verrà trattenuta questa nuova, questo nuovo contributo verrà trattenuto al lavoratore dipendente, quando verrà trattenuto in unica soluzione, però con il calcolo dal mese di gennaio 2014, così come previsto dalla normativa che vi ho esposto prima. Quindi nella busta paga del mese di ottobre avremo 10 mesi di trattenute, un terzo a carico del lavoratore dipendente, 2/3 a carico del datore di lavoro. Quindi parliamo che nel mese di novembre avremo veramente un salasso sia per i lavoratori dipendenti che per i datori di lavoro a fronte di questo nuovo contributo. Non bastasse questo, dal 3 di novembre avremo un ulteriore adempimento che dobbiamo stare attenti. Per tutti quelli di noi che abbiano un mezzo in disponibilità ma non siano loro titolari nella carta di circolazione, per una normativa che era già prevista nel DPR 198/2012, cioè il nuovo codice della strada, ma che è stata attuata grazie alla circolare mandata dalla motorizzazione, la numero 15.513 del 10 di luglio del 2014, dovremo aggiornare le carte di circolazione. Allora,
Chi è il soggetto che dovrà fare questo tipo di adempimento? Chi detiene temporalmente il mezzo per un periodo superiore a 30 giorni. Per cui chi ha un mezzo in utilizzo per un periodo superiore a 30 giorni però non è il proprietario dovrà aggiornare la carta di circolazione. Chi rientra in questa casistica ma non è interessato per effetto normativo, ovviamente chi entra in particolari autorizzazioni aggiuntive, e questo è ovviamente chi effettua le imprese di autotrasporti, ovvero sia coloro che sono iscritti al REN, Registro Elettronico Nazionale, chi ha una licenza trasporto cose in conto proprio e chi fa il trasporto persone tipo gli autobus, i taxi e noleggio con conducente. Quanto costerà questo nuovo adempimento? Allora, questo nuovo adempimento, ovvero sia l'aggiornamento della carta di circolazione, costerà 16 euro di imposta di bollo per l'istanza, e l'istanza può accorpare più richieste di aggiornamento di carte di circolazione, però per l'aggiornamento di ogni carta di circolazione costerà 9 euro, chiaramente da versarsi con i metodi previsti dalla motorizzazione. Il tutto, poi, la carta di circolazione aggiornata dovrà essere tenuto nel mezzo a fine che non vi siano ispezioni, perché altrimenti la sanzione che potrebbero elevarvi è superiore ai 700 euro. Per oggi è tutto, vi ringrazio per l'attenzione concessa, vi ricordo che nel prossimo appuntamento parleremo del bonus mobili ed arredi e delle ristrutturazioni edilizie e nuove agevolazioni che andranno a scadere il 31/12/2014, salvo proroghe nei prossimi mesi. Un saluto a tutti e un buon proseguimento, arrivederci.